il lamantino innamorato non era mai stato bello sgraziato e sproporzionato non era il tipo di essere al quale ci si avvicini senza timore aveva gli occhi penduli come tristi per qualche motivo innato ma con quelle rotondità che lo rendevano malgrado tutto gioviale e pacioso credeva di starsene in disparte senza però accorgersi di essere al centro di ogni attenzione l'atmosfera torbida non aiutava ad avere di lui un'immagine che non fosse goffa e sciatta eppure era perfetto in quel luogo nella penombra mentre volteggiando in ogni direzione si abbarbicava sul soggetto del suo desiderio vivevano l'attimo in cui nulla si distingue da nulla in cui non c'è spazio non c'è dimensione in cui c'è solamente un vuoto ricolmo di se stessi era incredibile vedere quanto i suoi piccoli arti deformi fossero in realtà agili nell'avvicinarlo a sé nel portarlo con veemenza alla sua bocca muoveva la sua massa flaccida in eccedenza in su e in giù per assicurarsi ancora un boccone in più né da una parte né dall'altra vi era pudore alcuno malgrado i compagni si aggirassero nei dintorni nella totale indifferenza e malgrado una sparuta folla di curiosi si fosse imbambolata nello scrutarli nell'osservare quell'impareggiabile atto di vero amore con l'invidia di chi voglia carpire e rubare ogni minimo segreto di felicità